vai che ti voglio vedere, state le camere in funzione già vado a mettere anche a tu lato, allora che non stai buono fai la fine amico, tu vuoi stare a tu lato la motocicletta era meglio fare una via a discesa senza fermare oh ma questo è un divertente vado a prendere un capo e ora fa la pariccia, capisci? ma come cavolo facevamo a farla in salita? eh? come la facevamo in salita? però stai un altro scarica così? ma non tocca? no, ti scuagliato quando l'ho come stai che ti arreda a me? ah io ti voglio dire una scosta oh ve l'ho visto ma non andiamo a metterlo leggero che sta a cazzo fate più sotto eh sto cercando di muovere non andiamo a metterlo leggero che sta a cercare non andiamo a metterlo leggero che sta a cercare fate più altra bene bene è forte bene Eh, c'è sto guidando ormai, c'è dai, hai scelto la terra? Ok. Dai, facciai. Ho già fatto andare a ripresare le cozzoline troppo belle. Le cozzoline sotto, la motocicletta è ancora. Aspetta che faccio fermare un attimo, andai. Ho aggiunto fermare un attimo in terra perché continuano a scendere. Eh, è ferma ragazza. Infatti è uscito di benzina. Non è bello. Lui, quando c'è il copo, c'è il mio copo, c'è il mio copo, c'è il mio copo. Ah, vuole essere fermato, ma che cosa vede? Aspetta che c'è questo miramento. Forse vengono poche aderenze. Eh, dove? Eh, dove? E' drifto pure, viene messa tutta frenata. Gian Paolo tutto alla tua sinistra, è meglio che fai l'esterno. Ma penso che questa volta sarà poco difficile la pulizia. Ma mi metti in ammollo. Ma non tengo manca l'itropolitrice di Ciro. Adesso ho provato, la rispetta la mia, è un abisso. Ma va, non c'è più. Oh, intanto non sai capire chi è. Ma è qualcosa di strano, guarda. Non dov'è da? Giampa! Ma non sai capire chi è? 8 e mezza, faccio che le scende sull'inizio. Ma tu hai capito che tu puoi assaggi? Ma quando sai che non è giusto? Possibile eh? Ed è andato sulle ruote chiodate, quelle pucchiacce. E' fuso. E' fuso. Non dico che la pucchiacce sali. Ma pucchiacce sali, non pucchiacce pucchiacce. Ma non mi fai? Ma la pucchiacce sali. E' una ussola? Cioè, la ussola ha detto, della sotto c'è la venta ai vetro! E' la venta rossa. Una delle tasselle. La sotto i vetri che ha lasciato la punta a fuori. Basta. Picchiamo la misura? La vie? Picchiamo la lunghezza che ha lasciato uno centimetro a fuori della tassella. A vita, po... è scendita se l'esce nel fuoco, ma se la gomma è consumata se la gomma è che lo fa certo non può fare mai mezzo metri di strada ma che sta facendo? sta ripetando io metto su un'altra, farvi schifo e chi ommo c'è arriva là? no, non può fare un legno eh sì sì sì, è così no, lui, lo che faccio a te? eh guarda, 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 sto inquadrando a posto i piedi aspetta che se non metti a farlo all'albero vai conciò lì che ti sto venendo a riprendere devi venire di qua là cadi sicuro non so, non me ne arrivo l'altro lì è caduta certa sono uno barra due cadute speriamo di andare in piedi e non mi riesco a stare ah roppo sei come il scinggo mi metto con la culo per te eh soffita, soffita, soffita tanto lascia, lascia la ruota è bloccata però eh, ha di nuovo il freno lo che ti consiglio di scendere perché cari Giobbano bravo, bravo, che schiaffo morale no però passate comunque a sinistra no, ah bo io ti prenderla ma mw, ci vuoi farmi riuscire a fare oh ahah volevo firmare, ma non vi sai che sto arrivando a parte, non so che chi malla e a mia mamma quello comunque è tardi, non voglio muovere, non ve lo quanto tardi se mi chiede muo io, ci fai la dà la mamma perchè non c'è buono eh, sono 15 anni, ma c'ho fatto il festo, è proprio una bellezza la fisica è tutta, ma pure la difficoltà, guarda che sei stanco, che nebbi si, li vedi insormontabili cosa che invece riposato, ne affronteresti diversamente guarda mamma è bellissimo, provate qui facciamo quando in un metro eh? in un metro non faccio e perché a te si può stare lì? con le chiodate con il carburatore, senti il carburatore che fa? è iniziale eh? è un bagnino inoperato? wow è una bestia in aero che ho guarda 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 un po' di velo La scuola è stata la scuola, la scuola è stata la scuola. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti